Eravamo rimasti a pagina 66, come la famosa autostrada americana che collega le due coste, la Route 66. Prezzi alti, a volte enormemente alti. Mauro De Mauro, redattore dell'Ora di Palermo, scompare il 16 settembre del 70. Mentre cerca qualcosa, una storia di mafia e droga o una spiegazione alla misteriosa morte in aereo del Mattei e dell'Eni. Il 23 settembre dell'85 un giovane cronista del Mattino di Napoli, Giancarlo Siani, 26 anni, nemmeno praticante, un biondino di redazione, viene accoppato perché sta indagando sulla camorra e sul racket degli ex detenuti e disoccupati. Per altri, più fortunati, il prezzo dello scoop è il processo o il carcere. Sono processati e condannati Eugenio Scalfari e Lino Iannuzzi, che sull'Espresso ribellano i programmi eversivi del generale De Lorenzo. Va in carcere Isman, del Messaggero, che pubblica brani della confessione resa dal protopentito del brigattismo a Peci. Vanno in prigione Mario Sciailoia e Giampaolo Bultrini dell'Espresso, che stampano un'intervista alle BR e ai verbali dell'interrogatorio del magistrato Giovanni D'Urso, prigioniero dei terroristi. Va in galera Giuseppe D'Avanzo, che dopo mesi di lavoro consegna a Repubblica una minuziosa ricostruzione degli antefatti della strage di Natale dell'84 sul rapido Napoli-Milano, con il nome della ragazza che ha sistemato sul treno la valigia con l'esplosivo. Gli esempi che ho fatto sono legati a scoop molto diversi fra loro, alcuni maturati passo dopo passo, con gran fatica e anche rischio. Altri fulminei, trovati o avuti in regalo, più che costruiti con un lavoro d'inchiesta. Ciò a scoop, come vedremo, più da fotocopisti che da giornalisti, più da postini che da cronisti d'assalto. E differenti, spesso radicalmente differenti. Sono i giudizi che si danno di quei cercatori di diamanti che chiamiamo scoopisti e della loro frenesia definita scoopismo. Sentite Carlo Rognoni, per molti anni direttore di Panorama, un settimanale sempre affamato di scoop. Intervistato dall'Europeo dice: nato tra il 60 e il 70, il giornalismo degli scoop è stato un importante strumento di ricerca di fonti di informazione alternativa a quelle ufficiali. Questori, prefetti, uffici stampa, tutte pronte a riferire soltanto la verità canonica del palazzo. Dalle fonti alternative sono emerse verità contrastanti con quelle addomesticate che in quegli anni la maggior parte della stampa italiana pubblicava. Qualcuno dice che poi si è esagerato. D'accordo, una volta capito il meccanismo, il palazzo, attraverso veline pilotate con i servizi segreti e strani contatti, ha cavalcato questo giornalismo più libero per condizionarlo. Questa è una realtà indiscutibile. L'altra metà della mela ce la offre proprio un giornalista che ha lavorato con Rognoni, Claudio Sabelli Fioretti, oggi direttore del mensile PM. In una lettera a Panorama scrive: un'intera generazione di giornalisti, la nostra, è stata allevata nel mito dello scoop, del cronista senza scrupoli che ruba la foto del bambino morto, dell'incidente stradale alla mamma piangente, del grande inviato che riesce ad intervistare il bandito Giuliano raggiungendolo avventurosamente nel suo covo, del giornalista freddo e cinico che nel mito della notizia a tutti i costi non guarda in faccia a nessuno.
Qualsiasi direttore con un minimo di onestà deve ricordarsi di quando, preoccupato dal calo delle vendite del suo giornale, scatenava i redattori nelle imprese più disperate, premiando i loro scoop con cifre 10 volte superiori a quelle che pagava per inchieste serie e approfondite. I direttori, membri della giuria del premio Saint-Vincent, dimenticano forse di aver dato il premio ai redattori che, violando clamorosamente il segreto istruttorio, pubblicarono le lettere di Moro trovate nel cavo di via Monteneboso. Allora nelle redazioni si sentivano proclami del tipo: i veri giornalisti non devono preoccuparsi se le notizie fanno il gioco di qualcuno, l'importante è che siano vere. Di fronte a questi proclami c'era anche qualche redattore che protestava, io non ero fra questi, e sosteneva che prima di dare una notizia fosse necessario valutare gli effetti. Ma quest'ora venivano subito tacciati di eccessiva ideologizzazione. Chiaro, no? Ma perché sia più chiaro, diciamo che la conclusione di Rognoni sullo scoopismo pilotato e manipolato è la testimonianza di Sabelli sul disfrenarsi dello scoop ininterrotto. Ci consentono di scrutare la mutazione del giornalismo d'assalto, da nobile arte della caccia ad arte assai meno nobile della compravendita di notizie e documenti, del mercato sottobanco, del do ut des. Il fotocopismo. Diceva un giornalista esperto delle grandezze e delle miserie di questo nostro mestiere: lo scoop è come un corpo umano, è fatto di testa, di gambe e di culo. Voleva dire, lo scoop è vero, quello che rimane nella piccola storia del giornalismo è frutto di un impasto complesso, ci vuole intelligenza, serietà, credito professionale, poi occorre grande fatica, molto lavoro. Infine è indispensabile una buona dose di fortuna, e la fortuna quasi sempre ha il voto di qualcuno in grado di decidere che sarai tu e non un altro a fare il gran colpo. C'è una storia istruttiva, la storia di uno scoop mondiale, la pubblicazione sul New York Times del rapporto Khrushchev al 20° congresso del PQS nel 1956. Il protagonista è Harrison Salisbury, uno dei grandi del giornalismo americano. All'inizio del marzo del 1956, qualche giorno dopo la fine del congresso comunista, Salisbury viene a sapere che qualcosa di inconsueto è accaduto a Mosca. Comincia a interpellare chi può aiutarla a capire. A New York sente dirigenti del piccolo partito comunista americano. A Washington funzionari del Dipartimento di Stato, diplomatici stranieri, dirigenti della CIA. Questi sondaggi gli confermano che qualcosa è davvero accaduto, ma nessuno sa dire esattamente cosa. Salisbury chiama il suo corrispondente a Mosca, Wes Anghen, un giovane che poi morirà in Vietnam. Anghen gli conferma che Mosca è piena delle stesse voci. Allora, il 10 marzo, da New York chiama l'ambasciatore americano in URSS, Charles Bolen, e da lui apprende per la prima volta che alla fine del 20° congresso Khrushchev ha pronunciato un discorso segreto. Raccolti altri frammenti di informazione, Salisbury scrive sul Times del 16 marzo un primo articolo intitolato "Si parla di un discorso segreto di Khrushchev sulla fobia di Stalin". 30 anni dopo, Salisbury così racconterà il seguito ad Agnello Coppola, corrispondente dell'Unità da New York, al quale dobbiamo questa minuziosa ricostruzione. Da quel giorno ha raccolto parecchie altre indiscrezioni, soprattutto dal Dipartimento di Stato. Anghen mi dava ciò che era riuscito a pescare a Mosca. Io mettevo insieme le tessere di questo mosaico e le pubblicavo sul mio giornale. Naturalmente il mio obiettivo era il testo completo del discorso. Assediai la CIA, implorai gli amici che avevo al Dipartimento di Stato e nelle ambasciate straniere a Washington e in Europa
scatenai il nostro corrispondente nell'Europa orientale, Sidney Gruson.